non è strano che tu mi parli io ti guardo come se in fondo non parlassi perché quelli tra me e te sono concetti astratti come un fiore di monè o un quadro di candischi ti avrei preso solamente per tenerti più stretta come se coscienza l'ultima sigaretta se l'amore non ha orari se puoi parte non torna ora parliamo come sconosciuti in mezzo a una folla poi vorrei ripetiti tramonto guardati negli occhi scavarti più a fondo perché non ti sento più se è la fine del mondo ma anche l'inizio dentro ogni silenzio sento l'urlo di munch dentro ogni tuo silenzio sento l'urlo di munch dentro ogni tuo silenzio sento l'urlo di munch stavamo bene non importava il luogo ma stavamo insieme senza parole tutta un'immaginazione dietro il silenzio ascolto leggo del tuo nome che non riesco a pronunciare e ho perso la strada di casa per ogni volta che ti sentivi sbagliata quante volte ho detto basta ma non ci bastava adesso dentro di me me ne annego come se fosse l'ofelia poi vorrei vedere un altro mondo guardati negli occhi scavarti più a fondo perché non ti sento più se è la fine del mondo ma anche l'inizio dentro ogni tuo silenzio sento l'urlo di munch dentro ogni tuo silenzio sento l'urlo di munch dentro ogni tuo silenzio sento l'urlo di munch vorrei darti il sole per ogni volta che ti svegli male con la luna assolta ti amo quando sprendi quando piovi di più dietro ogni tuo silenzio sento l'urlo di munch dentro ogni tuo silenzio sento l'urlo di munch dentro ogni tuo silenzio sento l'urlo di munch ero Oh oh oh. Oh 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 oh.